Solitamente i film d'animazione, almeno tempo fa, si facevano esclusivamente per i bambini, oggi sono sempre più anche e forse in alcuni casi solo per adulti. I suoi film d'animazione trattano temi, questo in particolare, trattano temi che andrebbero davvero insegnati ai bambini piccoli, a scuola quasi. Ecco. Volevo sapere l'animazione come si concilia con questi temi così importanti per la società, per la vita, per le persone e chi lei vorrebbe che vedesse questo suo film, più un pubblico giovane o più un pubblico adulto? Grazie. J'ai tout compris. Bene, parlo francese, non lo sapevo. D'abord, l'animation, c'est un moyen d'expression. Comme la littérature, on fait ce qu'on veut. Innanzitutto l'animazione è un mezzo espressivo alla stregua della letteratura, si fa ciò che si vuole. Et moi, je n'ai jamais fait de film pour les enfants. E io non ho mai fatto film per i bambini. Je ne suis pas assez intelligent pour faire des films pour une cible particulière. Non sono abbastanza intelligente per fare dei film per un gruppo particolare. Je suis un cinéaste et je fais des films. Sono un regista e faccio film. Et dès mon premier film qui s'appelle Les Trois Inventeurs, j'ai pas pensé une seconde aux enfants et j'ai fait une sorte de conte philosophique pour les adultes. Quindi nel mio primo film, che si chiamava Les Trois Inventeurs, non ho assolutamente pensato ai bambini e ho fatto una sorta di racconto filosofico destinato agli adulti. C'était sur le sujet de l'intolérance et de la violence. E l'argomento del film, il soggetto del film era l'intolleranza e la violenza. Et on l'a montré qu'aux enfants. E lo si è fatto vedere solo ai bambini. Et on a gravé au fer rouge sur mon front enfant. E mi hanno marchiato col ferro rovente in fronte scrivendo bambini. Ça ne s'effacera jamais. E questo marchio non andrà mai via. Au début, j'étais très mécontent. All'inizio ne ero molto scontento. Et maintenant, ça m'amuse plutôt. Ora invece è una cosa che mi diverte invece. Parce que c'est un cheval de Troie. Perché è un cavallo di Troia. Les adultes pensent que c'est de l'animation et pour les enfants, ils ne se méfient pas. Gli adulti pensano che sia animazione, che sia destinato ai bambini e quindi non diffidano del film. Et je peux parler de tout et je les fais pleurer. E io posso parlare di qualsiasi cosa e li faccio piangere. Ho letto che lei ha scelto questa Belle Époque anche perché era uno degli ultimi periodi in cui le donne portavano i vestiti lunghi e quindi sembravano delle regine e anche delle fate. Quindi volevo sapere se lei ha una visione un po' magica del mondo femminile e se sì, da cosa deriva. Non, je n'ai aucune vision magique des femmes et des hommes. No, non ho nessuna visione magica degli uomini e delle donne. Mais je sais que j'ai les moyens de vous faire plaisir, de vous faire rêver, je les utilise. Ma so che possiede i mezzi per farvi piacere, per farvi sognare e uso questi mezzi. Mais les femmes que j'ai aimées, que j'aime et avec lesquelles j'aime être, ce n'est pas de la magie, c'est la réalité. Ma le donne che ho amato, che amo, con le quali amo stare, non hanno nulla a che vedere con la magia, si tratta solo di realtà. En fait, mes films sont plutôt de la publicité pour la réalité. E i miei film sono piuttosto pubblicità per la realtà. C'est d'ailleurs pour ça que j'ai fait des costumes, non, des décors en photo. Je vous montre, la réalité peut être très belle, c'est des photos. Ed è per questo probabilmente che ho fatto delle scenografie composte da foto. Mostro la realtà, che può essere molto bella. Et je peux faire un petit couplet sur Madame Curie. E posso fare qualcosa su Madame Curie. C'est une réalité remarquable. Perché è una realtà
particolare, notevole. Elle a déjà eu la chance d'avoir un père qui croyait en ses filles. Innanzitutto ha avuto la fortuna di avere un padre che credeva nelle sue figlie. Elle a pu partir, elle a eu le courage de partir de son pays où elle ne pouvait pas aller à l'université pour aller ailleurs. Ha avuto il coraggio di lasciare il suo paese in cui non sarebbe potuta andare all'università per recarsi altrove. Elle a trouvé l'amour. Ha trovato l'amore, Elle s'est mariée. si è sposata, Elle a fait des enfants. ha avuto dei Elle figli, les a bien élevés. li ha allevati bene. L'histoire de la tarte, de mieux en mieux, c'est vrai. Oui, parce qu'elle prépare une tarte dans le film. Ah, oui. E la storia che racconto del film, nel film del dolce, che è sempre meglio, è reale, è vera, non l'ho inventata. Mais en plus de cette vie familiale réussie, elle a été un des grands scientifiques du monde. Et c'est extraordinaire d'avoir pu conduire cette carrière de chercheur et carrière d'une personne humaine qui a une famille. Ma oltre a questa vita familiare molto riuscita, è stata una dei più grandi scienziati al mondo ed è straordinario come sia riuscita ad abbinare questi due aspetti, la ricerca e la vita familiare. Et donc tout ça, c'est une réalité remarquable qu'il faut imiter. Tutto ciò quindi è una realtà notevole, importante, che va imitata.